Il bro ha paura di fare una revolver. Pasticcino! Abbiamo già creato una Glock, una Deagle e una Colt e adesso, dopo tante richieste, abbiamo finalmente anche una revolver. Vi presento finalmente la nostra revolver, ma prima di mostrarvela, lascia che vi parli della nostra Knight. Arriva con alcune funzionalità fighissime come un meccanismo di espulsione bossoli, un caricatore staccabile e un mirino olografico. Tornando alla tua domanda,